Il bue e la rana C'era una volta una rana presuntuosa che credeva di essere migliore delle sue compagne Se saltavano, lei cercava di saltare più in alto di tutte Se si tuffavano, voleva essere la prima a scendere in acqua Insomma, voleva primeggiare in tutto Un giorno venne ad abbeverarsi vicino al loro stagno un grosso muore E le rane si avvicinarono a osservare la grande vista Come grosso, disse una e un'altra si bravò Per fare una rana grande come lui ci vorrebbero mille rane La rana presuntuosa, ascoltando i commenti delle altre rane, osservò Non mi sembra poi così grosso, anch'io posso diventare come lui E iniziò a gonfiare il tetto Le compagnie tutti intorno si misero a ridere Guardate adesso, disse la rana con un fil di voce per trattenere l'aria Sei ancora piccola, sghinanziarono le altre E adesso, sussurrò gonfiandosi ancora di più Il bue è molto più grosso, si sentì rispondere La rana, boiosa e spestarda, fece l'ultimo disperato tentativo Inspirò più aria che poteva e si gonfiò Si gonfiò finché BOOM! Fece la pelle tesa scoppiando Le altre rane, spaventate e stupefatte, si allontanarono Commentando Chi troppo vuole, non ottiene niente La rana, boiosa, con un fil di voce per trattenere E stupefatte, si esprimò finché La rana, boiosa, con un fil di voce per trattenere Grazie a tutti.